Benvenuti a tutti nella cittadina di Tempio Pausania, in provincia di Olbia Tempio, per Stazi Cussogli. Il tema che viene proposto oggi alla scoperta delle antiche tradizioni appunto galluresi è gli anni abbasti. Andiamo a vedere i particolari. Tenero ninnados ilusiones e insanote oscura. Nord amores os caía vado, ma vini prevesende pacadura.
gatto solo e tento e ho paura, ma cari menso giusta sepoltura, un istante di dia, desistare.
Siamo in questo momento in compagnia con Silvia De Villa. Bene Silvia, dove ci troviamo e soprattutto vogliamo dire a chi ci guarda a casa che questa struttura, ovvero questo museo che adesso andrai a presentarci, è stato incluso all'interno del Stazione Cussogli, quindi gli Anabalti, Tempio Pausania. Sì, allora questo è il Museo Bernardo De Muro, è dedicato appunto a un famosissimo tenore tempiese, Bernardo De Muro, nato a Tempio il 3 novembre del 1881. Il museo si articola in 3 sale, in ognuna di queste sale si trovano i vestiti principali, quindi gli abiti di scena che egli ha collezionato durante la sua carriera e diversi cimeli appartenuti alla sua persona, quindi sia personali che di scena o comunque appartenenti alla sua carriera. Bene, quindi come mi citavi poc'anzi, tempiese di nascita e ha lasciato dei ricordi molto importanti qui nel territorio gallurese. Sì, assolutamente molto importanti, in quanto lui era affezionatissimo alla sua città natale e ha voluto appunto lui stesso donare la maggior parte di questi oggetti al comune di Tempio Pausania, che appunto ne ha realizzato un museo e un'esposizione. Insomma, era particolarmente affezionato alla città e quindi è importantissimo per questa comunità. Sicuramente è un museo da visitare appunto per capire meglio chi era e quanto fosse legato alla sua città. Sicuramente. Bene, adesso andremo a visitarlo in vostra compagnia, ok? L'ultima sala del Museo Bernardo De Muro, la terza, sala che riguarda il periodo internazionale del tenore, il periodo in cui lui sale alla ribalta delle scene internazionali, soprattutto sudamericane, e si tratta soprattutto anche di affrontare l'ultimo periodo della sua carriera. Infatti qui ci sono contenuti i costumi delle sue prime volte, delle sue ultime opere interpretate durante la sua carriera, come ad esempio quelli alle mie spalle, i costumi di Manrico, personaggio del Trovatore di Giuseppe Verdi, e i costumi dell'Andrea Chenier, dell'omonima opera di Umberto Giordano. Vorduchina me fata tinamenti a tutti loro dica Dio ben Vorduchina me fata tinamenti a tutti loro dica Dio ben di te.
Si informa a tutta la popolazione che oggi 20 luglio per le 914 a Senistina e Sarata. Dai, accelera presto, siamo pronti. Anda bene, siamo compresi, punto. Tanto, Mariani, il segretario comunale, il sindaco, il commendatore avvocato dottor Umberto Sanna, la risoluzione fa ordine del prefetto di Sassari alla lettura e risultato delle elezioni comunali e provinciali, l'altro delle giornate di ieri, domenica 19 luglio 1914. Per piacere, silenzio. Ho detto silenzio. Per l'autorità conferitami, esorto la popolazione ad assumere un contegno adeguato alla circostanza. Bene, nella mia funzione di segretario comunale di Tempio Pausania, io, avvocato dottor Umberto Sanna, io, per favore silenzio! Non posso chiedere ai regi carabinieri di sgomberare la piazza per farmi parlare senza interruzioni. Carabinieri, per cortesia, quello che mi accingo a leggere, vi prego di considerare interessa a tutti noi. Chiaro? Allora, non abbiamo i risultati definitivi delle votazioni, perché non siamo in possesso di comunicazioni ufficiali da parte della prefettura di Sassari. Possiamo quindi, silenzio, comunicare, silenzio per cortesia, carabinieri procedete, comunicare i dati di Tempio città, non quelli del territorio comunale tutto. Per ora posso soltanto dire quelli provenienti dalle circoscrizioni cittadine. Avvocato Cugiolu, dottor Andrea, Democratici Tempiesi, voti 816. Farmacista De Martis, dottor Claudio, Democratici Tempiesi, voti 788. Signor Salvatore Ruzzittu, frazionisti, voti
333. Professor Andrea Marcialis, frazionisti, voti 305. Grazie. Per favore. Allora, col vostro permesso vorrei procedere alla lettura di un telegramma che mi è stato consegnato appena ora dal messo comunale. Facciamo silenzio per cortesia, silenzio. Leggo il testo. Per irregolarità e vizio di forma su indicazione del Presidente di quel seggio sono state annullate 512 schede elettorali scrutinate nelle frazioni di Arzacheno. Un attimo, silenzio, lasciatemi finire. Volevo solo ricordare che i risultati appena comunicati sono quelli relativi ai seggi scrutinati entro le mura cittadine. Non c'è nulla di definitivo. Ok? Bene, attenzione, un attimo di attenzione. Leggo testé il contenuto di un altro telegramma appena trasmesso dalla prefettura di Sassari. Abbiamo i risultati definitivi delle operazioni silenzio! Delle operazioni di scrutinio relative ai voti espressi nella giornata di ieri, 19 luglio. Avvocato Sanna, noi siamo gli ultimi tempi a fare i nostri doveri di cittadini di questo comune, che è ancora il nostro comune e chi ci ha abbandonato da troppo tempo. Mi sono candidato a sindaco di questa città, Pacieu, perché io voglio. Vuoi rimanere vivo per stamattina? Sì. Perché io voglio il bene di questa popolazione e di tutto questo territorio. Il comitato d'agitazione delle frazioni origina proprio da questa premessa. Tutti insieme, tutti uniti, frazionisti e cittadini, in un unico grande progetto che si chiama autonomia. Signor Ruzzicchio Salvatore, voti 1642. Professor Andrea Marcialis, voti 1571. Avvocato Cugiolo Andrea, voti 1062. Farmacista De Martis Dottor Claudio, voti 1046. Io Claudio De Martis, a nome di tutti i democratici tempiesi, invoco l'articolo 57 del regolamento comunale che norma e disciplina le paripartizione delle rappresentanze dei frazionisti e dei cittadini nella composizione del Consiglio. Dottor De Martis, io mi limito a ufficializzare i telegrammi che sono provenuti dalla prefettura di Sassari, che recano i dati definitivi delle elezioni. Presenti. Infine, nomino, silenzio per cortesia, silenzio, carabinieri procedete, per cortesia, infine, nomino assessori comunali i signori Campus Giovanni con voti 23, Pietro Pes voti 22, Pasquale Occhioni voti 21 e Tommaso Ganao voti 18. La parola al sindaco. Grazie Presidente. Mi auspico che presto svaniscano gli equivoci e le incomprensioni degli ultimi tempi, chiedendo a voi tutti uno sforzo di umanità e di reciproca fratellanza che tenga conto delle esigenze dei frazionisti e di tutti i cittadini di questo grande comune. Spero possa realizzarsi nel più breve tempo possibile
un processo comune di crescita e cooperazione per il nostro futuro e per quello che ci verrà dopo di noi. Passo ora la parola al mio coraggioso compagno di questa vittoriosa battaglia, il professore Andrea Marciali. Concordo pienamente col sindaco Salvatore Buzzicchi per le sue dichiarazioni ed auspico da parte dei nostri avversari un atteggiamento di maggiore sensibilità esteso a tutto il territorio regionale. Grazie Andrea. Concludo assicurandovi che io sarò il sindaco di tutti i cittadini, frazionisti e cittadini di questo comune. Il presidente e tesoriere della Proloco e il segretario. Salve, buongiorno. E ricordiamo il nome? Salvatore Pintus. Serra Gianfranco. Bene. I contenuti di questa manifestazione è veramente importante, abbiamo visto tantissimi gruppi, ma soprattutto molta gente che è venuta qui per visitare il Tempio Pausania e le antiche tradizioni sarde. Assolutamente sì, abbiamo avuto sia ieri che oggi un folto afflusso di persone che vengono da altri paesi e anche dall'estero, quindi c'erano parecchi turisti. Possiamo dire che la manifestazione è stata ben organizzata da parte nostra, non per vantarci, però insomma non è il primo anno che ci occupiamo di organizzare questa manifestazione. Cosa dire? Ci hanno dato un grosso colpo di mano le classi che organizzano le feste patronali, che sono la classe 73 e la classe 69, poi abbiamo avuto la collaborazione di diverse proloco del territorio, tra cui Monti, Berchidda e anche altre. Diciamo che è un facsimile di Cortes Apertas organizzata nel periodo primavera-estate, che comunque fa parte del circuito di Stazi Cussogli che si organizza in tutta la Gallura. Non a caso infatti gli annabati, cioè porte aperte sia ai locali ma anche ai turisti che volevano proprio assaporare praticamente le antiche tradizioni qui in questo splendido territorio della Gallura. Per tutti i partecipanti, per tutti i gruppi che, ripeto, ne abbiamo visto diversi, tantissimi oggi. Sì, infatti abbiamo invitato molti gruppi per realizzare questa manifestazione, che in modo di ringraziarli l'abbiamo anche invitati a pranzo, diciamo. Io devo dire che sono estremamente soddisfatto per la riuscita della manifestazione. Devo ringraziare in particolare la Proloco di Tempio con il suo presidente Tonino Pirrigheddu, che si è veramente impegnato come sempre
per fare del suo meglio, per far fare bella figura alla città. Abbiamo messo in mostra le nostre bellezze architettoniche, perché abbiamo un bellissimo centro storico, io lo definisco sempre uno dei più belli del mondo, ma abbiamo anche una cultura e una tradizione non indifferente. Infatti abbiamo rivalutato gli antichi mestieri, l'enogastronomia che è sempre al top, la lavorazione delle materie prime. Abbiamo avuto una mostra di fucili, ricordiamo che Tempio era una città dove i fucili venivano costruiti e usati anche contemporaneamente. Però questa manifestazione è e sarà un volano pubblicitario, perché abbiamo avuto la presenza di tanti turisti incuriositi dalla nostra originalità, ripeto, sia architettonica sia culturale. Quindi il merito va a tutti gli organizzatori, ripeto, alla Proloco, al Comune che nel suo piccolo sostiene sempre queste iniziative che tendono a rilanciare Tempio come città turistica, perché ogni turista che viene a Tempio, prima non erano tanti, ora sono sempre di più, va via con un buon ricordo, con un ricordo di aria buona, acqua buona, buon vino, gente accogliente, bei ristoranti, begli alberghi, e quindi ci ritorna volentieri. Ecco, questo per me è più che sufficiente perché l'amministrazione si dichiari soddisfatta, sottolineando naturalmente che non bisogna essere mai contenti del tutto, perché bisogna fare di più, però con l'aiuto di gente volenterosa e anche con tutto l'entourage che abbiamo messo in moto assieme all'amico Tonino Pirigheddu, io mi dichiaro come sindaco soddisfatto e ci metterei la firma perché la prossima sia almeno come questa. Grazie signor Sindaco, condivido tutto di quello che lei ha detto. La Proloco di Tempio, ma tutte le Proloco, penso che siano un motore necessario per ogni paese, grande o piccolo, perché le Proloco ci mettono impegno di volontariato e lo fanno con passione e con amore. Torniamo a Tempio, Stazzi e Cussogli, questa è la settima edizione di Stazzi e Cussogli. Diciamo che il marchio è dell'amico Gianfranco Serre, che è stato molto intelligente 7 anni fa a registrare questo marchio di Stazzi e Cussogli. Cosa vuol dire questo marchio? Che possiamo veramente avere un marchio sempre fisso per tutti gli anni, dove lui poi ingrandisce questo suo marchio per tutti i paesi. Chi vuole aderire, lui è promotore di questo. Però sia ben chiaro che in ogni paese siamo noi che facciamo Stazzi e Cussogli, non è l'associazione Stazzi e Cussogli. Quindi torniamo a Tempio, questa edizione penso che sia stata una bella edizione che ci può rendere orgogliosi del modo che l'abbiamo presentata prima e poi fatta. Abbiamo avuto tantissima gente e abbiamo avuto tantissime cose che abbiamo fatto vedere, tantissimi monumenti nostri che prendiamo alla prigione, la rotonda, che diciamo, non è un monumento da vedere perché è molto bello, no, però capire quello che c'è stato lì dentro e vedere questa struttura bellissima nella sua forma, io penso che sia un fiore all'occhiello per noi, per la città, averla avuta, perché serviva anche quella, insomma, ecco. Per oggi abbiamo quel monumento che bisogna veramente, ci tengo che l'amministrazione comunale la custodisca veramente caramente, perché è una struttura che l'abbiamo avuta e dobbiamo mantenercela così, farla visitare ai ragazzi, in modo di capire chi c'è abitato lì dentro per sfortuna, dove abitava lì dentro in questa stanza di 2 metri per 2 metri, che è una cosa orrenda da vedere, però è meglio che anche i nostri ragazzi capiscano cosa vuol dire la prigione.
Mi auguro che questo intervento, questa prospettiva di far visitare ancora questo monumento storico, perché è un monumento storico da visitare, che in seguito si metta in mostra per farlo vedere a tutti, insomma, ecco. Poi la manifestazione penso sia andata benissimo, noi abbiamo oggi rievocato una storia vera del 1914, quando Salvatore Ruzzitto dalle campagne di Arzachena, dagli Stazzi di Cussogli, erano venuti a Tempio e avevano vinto le elezioni. Quindi c'è stato uno esploit di questi frazionisti, diciamo, dagli pastori d'Arzachena, che sono venuti a Tempio e hanno vinto le elezioni e hanno governato per 2 anni circa il nostro comune di Tempio. Quindi è stata una rievocazione storica molto apprezzata e oggi mi ha fatto tantissimo piacere avere qui una nipote diretta di questo Salvatore Ruzzitto, e quindi sono veramente contento, sia io che anche il mio gruppo di lavoratori. Di Nuoro ci ha fatto vedere, ci ha dimostrato in praticità è un tipo di pasta che si chiama filindeu, che è una pasta unica, una lavorazione unica al mondo, non solo nella Sardegna, unica al mondo, perché è la pasta più rara del mondo, filindeu. È di una signora di Nuoro che sono venuti proprio per farci onore in questa manifestazione e hanno trovato un'accoglienza, che sono disponibili a ritornare. La ringrazio tantissimo, grazie a voi. A Suboro un saluto, compà.